Questo è lo stadio municipale di Tacuarembò, non so, c'è una sola tribuna, non so chi ci giocherà, insomma se l'Atletico Tacuarembò o il Tacuarembò Football Club e non so nemmeno in che serie sta, non so nemmeno se lo utilizzano, perché mi pare un po' vecchiotto, però questo è lo stadio.